Mascherine e guanti per lo più sono passeggiate solitarie, chi ha le borsette della spesa, chi attende pazienti in coda all'esterno dei panifici, delle tabaccherie o dei bar che preparano i caffè da sport. Ecco il centro di Padova nel secondo giorno di fase 2. Il centro si ripopola ma non c'è folla, molti infatti sono tornati al lavoro. Tutti con la mascherina, tanti anche con i guanti e chi non ce li ha invece li riceve all'ingresso del mercato. La fase 2 a Padova si sta svolgendo in maniera ordinata. Le strade del centro tornano a popolarsi, ma non c'è nessun assembramento. Anche nelle piazze la situazione è sotto controllo, tra le bancarelle del mercato, silenziose ed operose. I negozi della centralissima via Roma si stanno preparando per le ulteriori riaperture previste il 18 maggio. Proseguono anche i controlli per evitare assembramenti e intanto arrivano nuove disposizioni da parte dell'amministrazione che rinvia nuovamente il pagamento della prima rata dell'imposta comunale sui rifiuti. Doveva essere il 16 marzo, poi è iniziata l'emergenza epidemiologica, abbiamo spostato la scadenza al 16 maggio, ora il 16 maggio è una data troppo ravvicinata e quindi questa scadenza è stata spostata al 30 giugno. Questo sia per le imprese che per tutti i cittadini del comune di Padova. Una misura che ovviamente ci serve per alleviare le persone che hanno dei problemi di liquidità e soprattutto le imprese che hanno dei problemi di liquidità in questa fase. Abbiamo spostato la scadenza al 30 giugno perché il 30 giugno è anche la scadenza per definire le tariffe del 2020, scadenza che era stata prorogata. Ecco che quindi quando interverremo per le tariffe del 2020 avremo nel frattempo ricevuto dal governo con il prossimo decreto anche le indicazioni per come intervenire per alleviare la situazione di quelle imprese che sarebbero chiamate a pagare la tassa sui rifiuti ma i rifiuti non ne hanno prodotti.